Quali sono i requisiti per andare a approcciare la verticale libera? Li scopriamo subito dopo l'intro. Ehi Balancer, benvenuto in questo nuovo video. Se non mi conosci ancora, io sono Francesco Mazzone, fondatore dell'Online Stand Academy, la prima scuola online di verticalismo, e aiuto le persone a uscire dalla fase di stallo, che stiano cercando ancora di imparare la verticale libera oppure gli elementi avanzati del verticalismo. Tutto questo grazie a un approccio estremamente tecnico di questa disciplina. Il primo requisito in assoluto è la resistenza specifica, e intendo delle spalle, quindi della spinta di spalle. Quindi quello che ti devi assicurare è che quando sei, ad esempio, pancia alla parete, schiena alla parete, e quindi stai facendo i lavori propedeutici alla verticale libera, devi assicurarti di avere sempre una massima spinta di spalle, uno scarico ottimale del peso al centro della mano e le spalle sempre in spinta, in modo tale che tocchi i lobi delle orecchie. Una volta che tocchi i lobi delle orecchie con le spalle, hai anche sviluppato la forza della spinta di spalle, però è molto importante che devi andare a sviluppare anche una resistenza specifica di questa tipologia di spinta. Devi cercare di rimanere più tempo possibile con la spalla incollato al lobo dell'orecchio, in modo tale che la spalla rimane sempre fissa nello stesso punto. Così quando andrai a eseguire gli slanci o degli spostamenti, le spalle non ti scivoleranno avanti e indietro, ma rimarranno sempre nello stesso punto. Passiamo al secondo punto, i sollevamenti dalla parete. Quindi prendiamo ad esempio una verticale pancia alla parete dopo che hai sviluppato una buona resistenza di spalle. Quindi da questa posizione, dopo che hai sviluppato un'ottima spinta di spalle, tutte le varie attivazioni, da qui dovrai imparare a utilizzare il rilascio delle dita per andarti a sollevare dalla parete. Come abbiamo visto già in altri video, devi togliere il vizio di calciare la parete o ricercare subito l'equilibrio. L'equilibrio praticamente deve essere una conseguenza del rilascio delle dita in questo caso, e questo diventa un sollevamento dalla parete. Terzo requisito, la coordinazione. È molto importante che riesci a sviluppare un'ottima coordinazione nella verticale. L'errore più grande è quello di andare a pensare quale figura devo andare a fare in verticale, come devo andare a staccare le gambe, eccetera. Invece quello che ti deve interessare davvero è capire come andare a coordinare ogni parte del corpo e rendere indipendente ogni parte del corpo. Quindi quando sei ad esempio schiena alla parete, in questo caso prima di andare a staccare le gambe, ricercare l'equilibrio e fare cose strane, dovrai cercare sempre di coordinare tutte le varie attivazioni. Quindi forzare bene la retroversione del bacino, flettere bene il torace, spingere al massimo con le spalle, e solo qui con la pressione delle dita potrai sollevarti dalla parete. Questo è quello che ti permetterà di sviluppare un'ottima verticale, perché se vai a ricercare l'equilibrio solo spostando le gambe, solo spostando addirittura le spalle o tutti questi compensi, purtroppo non ti permetterà di costruire un'ottima verticale. Quindi quello che ti devi focalizzare è proprio sulla coordinazione. Immagina come se fosse il gioco delle tre palline. Quando tu impari a giocolare tre palline, tu parti prima con due e inizi ad esempio a lanciare una, lanciare l'altra, lanciare una, lanciare l'altra, poi passerai a tre. È un percorso abbastanza lungo, non lo impari da oggi a domani. Però in questo caso tu hai lavorato sulla coordinazione e non sulla forza, e questo è proprio il paragone di questo che ti ho appena fatto vedere. Quindi quando sei alla parete non ti devi focalizzare sull'equilibrio o non ti devi focalizzare sulla resistenza, sul rimanere in quella posizione. Quando entri in questa posizione devi pensare a sviluppare la coordinazione su ogni parte del corpo, quindi a controllare una parte del corpo senza andare a compromettere le altre, e questo è il concetto che ti voglio passare di coordinazione, ed è uno dei requisiti fondamentali per andare a imparare una verticale corretta, ed è il requisito che manca alla gran parte delle persone. Quarto requisito, i rallentamenti. Dopo aver sviluppato un'ottima coordinazione, prima di andare ad approcciare la verticale libera dovrai imparare a rallentare l'arrivo sulla parete. Quindi devi controllare ogni parte del corpo, devi andare a slanciare e devi cercare di arrivare più tardi possibile sulla parete, mantenendo tutte le attivazioni, controbilanciando con la gamba, premendo con le dita, e quindi questo ti permetterà di arrivare più lento possibile alla parete. Se penserai solo di slanciare, arrivare sopra e metterti in verticale, sarà un errore gravissimo, perché non saprai mai come controllare il corpo quando va troppo verso la schiena o quando non riesce ad arrivare verso la schiena. Farai slanci del genere, o tirerai su le gambe, o farai
movimenti completamente strani. Quindi l'obiettivo è quello di imparare a controllare il corpo, a portarlo verso la schiena, in caduta verso la schiena, e lì poi con l'utilizzo delle dita e con tutta quella parte coordinativa che hai già sviluppato imparerai a rallentare sempre di più l'arrivo sulla parete, e questo poi ti permetterà di imparare la verticale libera. Perché pensaci, se impari a rallentare correttamente l'arrivo sulla parete, è vero che stai utilizzando la parete, però qui se freni, impari a frenare, rallenti sempre di più l'arrivo sulla parete, frenando con le dita e controllando tutto il resto del corpo, la parete effettivamente tu non la stai toccando più, quindi non ti stai più appoggiando, non stai facendo più affidamento sulla parete, la tieni come punto di riferimento, però effettivamente tu stai già facendo una verticale libera, ed è questo che poi ti permette di andare a sviluppare una verticale libera corretta. Questo è l'ultimo requisito ed è un altro requisito fondamentale prima di andare ad approcciare gli slanci liberi, perché andare ad approcciare gli slanci liberi non ti permette di dare le attenzioni su tutte le parti del corpo. Adesso la domanda nasce spontanea: perché ci sono tutte queste persone che l'hanno imparato senza seguire tutti questi requisiti? Allora, innanzitutto dipende da che tipologia di verticale vuoi imparare. Se vuoi imparare una verticale corretta o vuoi rimanere sulle mani, perché rimanere sulle mani è possibilissimo. L'unica cosa, cambiano i parametri di valutazione in base a come ti piace la verticale o in base a che obiettivi hai in futuro, perché se vuoi andare avanti con la verticale necessiti di imparare tutti questi schemi. Se invece ti interessa solo imparare la verticale e stare sulle mani senza grandissime necessità, puoi praticamente andare per tentativi. Qual è il problema? Che qui c'è un'ulteriore selezione naturale. Se sei uno di quelli fortunati che ha molta forza, quindi riesce a compensare in questo modo, o ha molta mobilità, quindi riesce ad appoggiarsi sulle articolazioni, in quel caso potresti anche riuscire a imparare la verticale. Però se hai qualche carenza in particolare e non hai la fortuna di avere molta forza o molta coordinazione, poca mobilità, ci sono tantissimi parametri che possono influire. Anche se non hai dei grandi obiettivi, purtroppo la verticale è molto difficile da sviluppare. Quindi il consiglio che do io è sempre quello di andare ad approcciare la verticale tecnicamente. Che tu stia cercando di imparare una verticale perfetta o che tu stia cercando di imparare la verticale sulle mani, il consiglio è sempre quello di studiare, perché andare per tentativi può funzionare fino a una certa, può funzionare purtroppo solo per qualcuno, ma non può funzionare per tutti quanti. Magari c'è chi richiederà più tempo per imparare determinati schemi e c'è chi invece li imparerà prima, però il tempo dipende molto dalle proprie caratteristiche, da come è fatto il tuo corpo, da quanta coordinazione hai, da quanta mobilità hai. Sono tante caratteristiche che bisogna tenere in considerazione. Quindi se vuoi studiare la verticale e tutto ciò che la circonda, ti invito a guardare la guida Essential Handstand, dove all'interno troverai tutti gli esercizi e tutti i lavori che dovrai svolgere da zero fino al raggiungimento della verticale libera. Oppure, se vuoi essere seguito in questo percorso, io e il mio team ti aspettiamo all'Online Stand Academy. Troverai il link giù in descrizione, dove potrai candidarti per il coaching e insieme andremo a seguire questo percorso. Se hai trovato utile questo video, lascia un bel like, un bel commento, non dimenticarti di iscriverti al canale, attiva la campanellina e le notifiche per rimanere sempre aggiornato su tutti i nuovi contenuti che usciranno, e noi ci vediamo al prossimo video.